ci deve essere sempre, come si può dire, una forma di consenso popolare preventivo. Cioè se venisse qua qualcuno a imporci un candidato che magari non è neanche, come si può dire, particolarmente gradito, è inevitabile che i veneti dicano cosa sta succedendo. Le aspettative di leadership in Veneto, prima di Forza Italia, ora di Fratelli d'Italia, sono legittime, ma quella di presidente di regione è una carica elettiva ed è bene ricordarlo. Suona come un avviso agli alleati la replica di Luca Zaia al ministro Luca Ciriani, che senza giri di parole ha sostenuto che spetta al partito di Giorgia Meloni, il candidato governatore in Veneto, bocciando terzo mandato e rinvio delle elezioni alla primavera del 2026. È ovvio che il candidato dovrà uscire da una decisione, dal tavolo della politica, quello che sarà, però un minimo diciamo, di precondivisione con il popolo veneto ci vuole, perché i veneti non sono mai stati abituati a farsi calare dall'alto i candidati e quindi penso che questo sia fondamentale, avere quantomeno un minimo di rispetto anche nei confronti della popolazione, che è doveroso come rispetto. Medesimo concetto, ma espresso con toni molto più spicci dal capogruppo di Lega e Lista Zaia in regione, Alberto Villanova. C'è ancora a Roma chi crede di fare del Veneto terra di conquista. Voglio rassicurarli, il Veneto non sarà mai terra di conquista. La Lega vuole un proprio candidato presidente, ma non abbandona l'idea che sia Zaia a ripresentarsi, sebbene giovedì, nel primo Consiglio dei Ministri dell'anno, all'ordine del giorno del governo ci sia l'impugnazione della legge regionale con cui la Campania autorizza il terzo mandato per Vincenzo De Luca, atto che per Zaia non sarebbe comunque definitivo. Penso che non sia una pietra tombale, perché se il governo impugna, ed è legittimamente diciamo, da comprendere se impugna, noi dovremo capire la Corte Costituzionale cosa dice. Magari la Corte Costituzionale apre un vaso di Pandora sul tema del blocco dei mandati, sulla costituzionalità o meno. Però detto questo, io non è che perdo sonni. Correre da soli potrebbe d'altro canto essere molto rischioso per la Lega, anche con un candidato forte come il sindaco di Treviso, Mario Conte. Il Carroccio potrebbe cercare sostegno al di fuori della coalizione di centrodestra. Nicolò Rocco, presidente regionale di Azione, fa sapere che il partito di Carlo Calenda sarebbe pronto al dialogo. Noi siamo assolutamente una forza con cui dialogare, ma ovviamente in questo momento non ci inseriamo nelle diatribe di altre coalizioni. Stimiamo assolutamente Mario Conte, come abbiamo lavorato in alcune città siamo col centro-sinistra, come in alcune regioni siamo col centro-destra, per cui noi teniamo aperte tutte le strade, ma la nostra stella polare sarà assolutamente il programma.